Caffè bollente la mattina, non curerà il dolore, certo neanche l'autostima Amaro come questa prospettiva, amaro come un bacio qui non segue resta ancora E allora si ritorna a scuola, sono troppe quelle cose che non ho imparato ancora E dolci come sosta dopo un anno di fatica, dolcissimo prometto per la vita Di non amarti come prima, non consolarti come prima Desiderarti come allora, come un'ora fa E non odiarmi come ora, non consumarmi come ora Siamo distanti più di allora E avevo un vizio, lo confesso, giocavo col tumore che poi mi portavo addosso Ammesso e non concesso, via frainteso, un chiodo resta sempre un chiodo anche quando appeso Sono stato il momento